Il Manfredonia perde in casa 3-2 contro il Potenza dopo essere stato sul 2-0. I biancocelesti sono subito partiti in avanti, infatti Martino al terzo minuto da fuori area tira ed impegna Bresa che devia in angolo dal corner. Mazzei tira tra le braccia del portiere ospite. Ottavo minuto, biancocelesti in vantaggio, angolo per il Manfredonia, Vattiero mette al centro per Amendola che trafigge Bresa. 18esimo minuto, Potenza pericoloso con Guaita che impegna Grasso in uscita. Dal corner non succede nulla per i potentini. Nella ripresa ad inizio al quinto minuto c'è il raddoppio del Manfredonia. Tiro di Esposito che non viene trattenuto dal portiere ospite. Sulla palla il primo ad arrivare è la Foggia che deposita la palla in rete. 2-0 per il Manfredonia. Decimo minuto, punizione per il Potenza. Pepe sulla palla che impegna Grasso che devia in angolo. 12esimo minuto, Mazzei a terra, Pepe al limite dell'area si puntina. L'arbitro ammonisce il giocatore biancoceleste. Sulla palla ancora Pepe, il suo tiro termina contro la barriera. 18esimo della ripresa, gol per il Potenza che accorcia le distanze. Leggerezza difensiva del Manfredonia. Esposito svirgola la palla che finisce tra i piedi di Siclari che trafigge Grasso. Due minuti dopo pareggio degli ospiti con il difensore di Somma sugli sviluppi di un calcio da fermo. 25esimo minuto, gol annullato al Potenza per fallo di dissenso su Granatiero che nell'azione si infortuna e viene sostituito da Abate. All'88esimo arriva la beffa per il Manfredonia, nuova azione da calcio di punizione, traversa dei potentini e sulla ribattuta il più veloce Guadalupi che trafigge Grasso, 2-3 per gli ospiti. Alla ripresa del gioco viene espulso Joff per un fallo su un difensore potentino, poi non succede più nulla. Per il Manfredonia la rincorsa salvezza si fa sempre più difficile dopo questa sconfitta. Quella di subire reti da calcio da fermo sta diventando uno scoglio difficile per la squadra di Baratto. E domenica prossima il Manfredonia sarà di scena contro il Cerignola, ospiti della squadra ofantina.